Ma chi so, che voglio? Che ne so? In nome del senato e del popolo romano. Qui si compie un destino, scipio. Ma no, Ertuo. Quello di Tufia. Cornelia si sposerà sempronio gracco e da grande sarà tanto virtuosa quanto da ragazzina sciacquetta. Ma purtroppo resterà vedova ancora giovane. L'uomo li faranno a cazzotti, ma lei niente. Vivrà nella memoria di sto pupazzo di sempronio e penserà solo agli figli, che saranno Tiberio e Caio Gracco. Adesso a te sti nomi non ti dicono niente. Ma il mondo a venire si ricorderà in sempre eterno degli fratelli Gracchi, tribuni della plebbe e amici del popolo, che per via d'esta amicizia l'uno e l'altro saranno assassinati come carogne. E il nome degli scipioni? E quello continuerà. E continuerà per via di quel grugnetto amaro. Eccoli. Quello a forza di bazzicà a casa vostra non sepierà Cornelia, ma sepierà il nome di scipioni. E a petto a lui chi si ricorderà più di tuo padre, scipione ispanico, di tuo nonno, scipione barbato. Chi si ricorderà più di quel poveraccio di tuo fratello, capirà il scipione asiatico. Al mondo resteranno soltanto due scipioni, te l'africano e lui. Publio, Cornelio, scipione, detto anche l'emiliano. Tu l'hai sconfitta, Cartagine. Lui la distruggerà e ci butterà Erzale sopra. Me coglioni.